Ciao Artyom, sono mamma, senti quanto suonano, oggi c'è la festa, c'è Luna Park, karaoke, ora arriva Don Roberto e nonna Ciao, senti, qui ci si diverte, fra po' si mangia anche le zonzelle Io sto per vincere qua, senti, senti che c'è, l'allarme che sto per vincere e io li frego al flipper, ma la canzone la mettiamo la canzone? Sì, sì, la mettiamo, la mettiamo, buona sentata, ciao Siamo qui con Cristina, dal reparto, dal padiglione 6 di San Martino, saluto tutti e stasera vorrei dedicare una canzone sia a mio marito Marcello che a mia figlia Valeria, Minuetto di Mia Martini, auguro a tutti e a voi una buona serata Ciao amici, sono Rosario Bonanno dall'ospedale di San Martino, ricoverato e vi auguro una buona serata a tutti voi, grazie Ciao, sono Luisa, saluto tutti i miei cari, me stessa, soprattutto, e una dedica a tutti i miei cari amici Ciao, buonasera Qui non sei sola, questa sera c'è? Oddio, Rosa Rosa, e tu sei? Come venite? Amica, amica Lei rientra nella dedica? Sì, la dedica anche a me È una grande amica? Molto, molto, da anni, da anni, sì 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 E sono contenta che sta meglio, che sta bene Sì Ciao, sono Laura, ti dedico Mille giorni Medite Wow, la canzone è a caso o no? Sì, sì e no Sì, a caso o non a caso Ciao, sono Giuseppe, volevo dedicare una canzone ai miei amici, Patrizia e Eugenio E vorrei dedicare la canzone Amici di Venditti Grazie Prego Eccoci amici, siamo insieme a? Nunzia Ciao carissima, allora oggi so che c'è una sorpresa grande per te È arrivata? Una, oggi ho avuto una bellissima Notizia Notizia, no, è una Concreta No, l'ho vista, quindi un'emozione forte Ho visto la mia Non trovavamo le parole Esatto, sono un po' in imbarazzo veramente La tua amica che è qui, come ti chiami? Ciao, sono Anarita Che bello Sono qui dalla mia amica sorella La posso definire così, più sorella che amica Siamo legate da piccole Da piccole, siamo legate da una vita Ed è bello E non poteva mancare nella mia rinascita E allora una bella canzone Che può proprio fare da colonna sonora la vostra amicizia? La canzone la scelgo qualsiasi, quella di Laura Pausini Un amico è così Quella no Grazie Allora ce la dobbiamo ascoltare per voi Grazie mille Un bacio a tutti Ciao Ciao Ciao, sono Adriano Voglio dedicare questa canzone a mia moglie Patrizia A mio figlio Simone e mia figlia Chiara Perché sono sempre troppo dolci e affettuosi con me Grazie E non fa neanche ingrassare La dolcezza che non fa ingrassare Ce ne possiamo fare una scorpacciata di questa dolcezza Grazie Adriano Grazie a te Adesso chiudi dolcemente gli occhi Ciao, sono Graziella Volevo dedicare Il mondo prima di te Di Annalisa Che è una canzone bellissima del Festival di Sanremo La dedico a mio marito e ai miei figli Con un abbraccio Ciao Nella settimana di ferragosto non si spengono le luci del San Martino Ci mancherebbe altro Non perché qui non ci siano le vacanze, non ci siano le stagioni Ma qui le stagioni si susseguono molto velocemente Si passa dall'estate all'inverno, all'autunno, alla primavera Magari nella stessa giornata Ma non è forse un po' così la vita Noi cerchiamo di catalogarla in stagioni Ma in realtà è un po' diverso, vero? Si può fiorire anche in inverno E in estate si può portare una carezza fresca Anche in una serata calda d'agosto Sì, è così Lucia San Martino Non ti lascia